quanto tempo sei rimasto seduto a pensare. Nei tuoi occhi i ricordi di ieri, nella tua mente gli anni tuoi persi. Tu come un'ombra notturna, senza nome e senza luce. Tu come un albero mutilato, privato dei colori, reso nostro dalla vita. Adesso sei lì a contare i pochi spiccioli elemosinabili in cui viaggi agli stagioni, in cui viaggi, testimone muto di ogni tempo. Respiri un'aria soffocata di speranza in un mondo che sogna e che non si vede, un mondo che aspetta con te l'alba nuova